Stiamo entrando dentro il golfo di Girolata. Guardate che bello, questa concrezione rocciosa rossa. Splendide rocce rosse all'ingresso nord del golfo di Girolata. Girolata è giù sullo sfondo. Vediamo il forte di Girolata e la Bettina che dorme. Stiamo entrando dentro il golfo di Girolata. Sono sempre particolarmente affascinato da questi colori. In alto si vede la strada che collega Calvi con Porto. Bello, niente da dire. Lo conosco bene, ormai sono tanti anni che vengo qua, fino da quando ero ragazzo, però sempre un bel posto. Merita sempre tantissimo. Eccoci arrivati al golfo di Girolata e al paese di Girolata, il suo castello, il suo forte che spunta qui dietro di me e il piccolo borghetto che c'è sulla collina. Ora entriamo sulla destra del forte, dove c'è possibilità di ormeggio alle boe, e ci fermiamo qui questa notte. Girolata. Siamo alla boa. E ora ci scendiamo a terra a farci due passi. Vero Mauretto? Brava! Qui l'anno scorso, il 18 di agosto, è successa una mezza tragedia purtroppo. Una burrasca violentissima ha mandato sulle spiagge, anzi una quindicina di barche, distrutto vele, ha fatto un po' di casino. E anche qui, quello lì è un bar che è stato completamente distrutto dalla tempesta. Probabilmente anche questo qua, questi altri ristoranti qua sulla spiaggia hanno avuto dei problemi. So che per esempio la capitaneria non è più lì dove c'è quella casetta. Questo borgo qui si accede soltanto via mare o con una lunga camminata di un paio d'ore, non meno, per arrivare qua. Ecco. Non si ha alternative, non ci sono strade, non ci sono auto. Ecco, vediamo lassù anche la fortificazione genovese, che è stata creata dai genovesi quando hanno preso possesso di questo porto. La mia bellissima signora col vestitino comprato ieri. Mi ricordate quello che avevamo visto mentre se lo provava? Anche questi sono stati disastri, devastati dal mare. Anche questa che era la vecchia capitaneria. Era questo. Sì. Alors, Ronic, il fait quelle longueur? 14 mètres? 14,80. 14,94. Personalmente lo considero uno dei posti in assoluto più belli della Corsica. E qua si va al forte, il forte genovese completamente ristrutturato. Qui ci sono riuscito a venire quando era ancora aperto, tanti anni fa, era ancora Zueno.
E poi è più di 10 anni che è chiuso. Un fiore tra i fiori. Oh, guarda cosa c'è. Un idromassaggio, un tapirolan, Un piccolo idromassaggio, un tapirolan direttamente sul mare lì. e il forte genovese. Queste case di pietra rossa costruite molti anni fa. Con la pietra locale rossa della Scandola. Eccola, il mio splendore. Qui qualcuno si è fatto il campeggio a vista mare, una tendina, tavolino e una vista deliziosa sul golfo. Limoncini, ecco, un agave, Bettina con sullo sfondo il castello. Allora, raccontiamo questa piccola storia. Allora, dicevamo, Girolata è stata per tanti anni un porto sicuro, un rifugio sicuro del pirata Dragut. Un pirata che da queste coste aggrediva, da questo rifugio aggrediva sia le coste corse controllate dai genovesi che anche le coste toscane controllate dai pisani. Finché pisani e genovesi si sono scontrati tra di loro, diciamo che Dragut era un problema secondario. Nel momento in cui i genovesi hanno sconfitto i pisani, hanno capito, hanno compreso che dovevano risolvere il problema. Quindi diciamo che le famiglie commerciali di Genova, quelle che comunque avevano il potere sia politico che economico di Genova, hanno deciso di investire una certa quantità di denaro. Le guerre sono sempre dettate dal denaro, vorrei ricordarlo, nell'antichità ed anche oggi. Hanno deciso di investire una grossa somma di denaro per organizzare una spedizione con tante galere genovesi, navi genovesi comandate dal doge, allora non era doge, comandate dal comandante Andrea Doria, che è uno dei personaggi più rinomati della storia della Repubblica Genovese. Quindi sono arrivati qua, hanno aggredito in forze la flotta di Dragut e è stato sconfitto. Dragut fatto prigioniero, incarcerato, successivamente verrà liberato da un principe arabo che ne pagò il riscatto, ma in definitiva quello che è successo, che hanno capito i genovesi che questa era una base sicura per la flotta genovese, che poteva controllare anche il lato ovest, spesso battuto dai venti di Vastrale, della Corsica. Quindi i genovesi hanno deciso di prendere possesso di questa splendida baia, di questa splendida protezione, l'hanno fortificata con un forte ed è diventata una delle basi centrali della flotta genovese in Corsica. Le altre due erano Calvi un po' più a nord e Bonifacio a sud. Anche qui con le barche alle spalle. È bello quest'angolino qua con le barche sotto il castello costruito dai genovesi, la fortezza. Cin cin. Alla pietra e al... Casanis. Eccoci di rientro. Dopo una breve passeggiatina per Girolata, torniamo a bordo a mangiarci che cosa stasera? Cosa ci aspetta stasera? Dillo tu, dillo tu.
le zucche. Mauro mi ha preso le ostriche e aprirà lui. Quante sono? Due dozzine. Bene, stasera cenetta a base di ostriche e capichera e tonno pescato. Non male, direi. Di che pasta sono fatte? Eccole qua. 8 calibre 3. Ormai Mauro è diventato un esperto di apertura ostriche, vero? Sera, per la felicità di Bettina, abbiamo trovato 30 ostriche che ci degustiamo con un capichera, un vermentino di Sardegna di alta qualità e ovviamente con un po' di pane, burro salato e acciughe. Allora Bettina, dici qualcosa. Direi per niente male. Buon gustare. Eccoci che lasciamo Girolata e la sua baietta. Ci siamo fermati alla Boa questa notte e ora, dopo una bella dronata dove vedrete delle immagini splendide della baia dall'alto, ora ripartiamo. Salutiamo Girolata. Abbiamo visto il castello dall'alto, che purtroppo è impossibile la visita e è una meraviglia, completamente ristrutturato, probabilmente anche privato, non si sa. Ecco gli splendidi colori della riserva di Scandola. Ecco, siamo a sud del Golfo di Porto, abbiamo lasciato Girolata. Questa è Punta Rossa, una parete straordinaria di arenaria rossa, di questa roccia rossa. Stiamo circumnavigando attorno alla punta e adesso ci dirigiamo decisamente verso sud nella costa occidentale corsa. Ecco che stiamo veleggiando, stiamo scendendo più verso sud della Corsica e stiamo facendo il passaggio tra la punta della Parata, che è questa qui, là c'è una nave della gendarmerie, e le isole sanguinarie, che sono queste, delle isole piccoline, molto verdi. Non ci fermiamo purtroppo perché c'è un po' di vento da sud e non permette l'ancoraggio, visto che è fattibile solo lato sud su queste isole. Quindi proseguiamo. Facciamo poi una piccola storiella di questo porto. Sì, poi la fai quando siamo a terra. Va bene. Allora, Girolata è stata per tanti anni un rifugio sicuro di dragut. Ecco, parlano subito alle spalle. Questo signore che non vuole essere ripreso continua a seguirci. Continua a seguirci, la lasciamo andare. La signora. Questa è una zona ancora bellissima per il turismo, in quanto qua non arrivano le auto, non arriva nessuna auto, purtroppo arriva un sacco di gente comunque che parlano, che chiacchierano. Quindi dicevo, tuttora Girolata è una meta turistica, soprattutto per chi ama il silenzio. A parte 10 minuti fa non era tanto silenzioso. Per chi ama il silenzio, la tranquillità.